Sono vivo Sono vivo sono vivo sono vivo Cos'è oh Ma vai Ma cos'è E vabbè oh E vabbè Ma vampancurlo questa terra vampancurlo Resto a terra 3,2,1 vai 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 strana M***a lei ha aperto il portello in faccia L'ho estagerato col calcio Gli hai tirato la sportellata Non mi sento più solo E nel vento al vento Avanti a me Perché sulla mia strada ci sei tu Mi ringrazio mio signore Non ho più paura Perché Con la mia mano Nella mano Degli amici miei Cammino tra la gente della mia città E non mi sento più solo E poi Questa pezzo Non la conosco proprio benissimo E però Aspettate Fare una chiamata Aspettate che c'è un numero buono per te Sì sì Oh la madonna Ma che sto acchiappato Ma che cazzo Mentre sto acchiappato No ha già aperto pure uno sportello dietro Porca Troia Oh è uguale identica la macchina Babbo Casey Una redshirt Ma vuoi entrare nei families Dimmelo Una redshirt Vuoi entrare nei families Fatto Maledetta sporchiazzona Che mi prende il pisellone Tutto quanto all'improvviso Che mi metterò Caputana Caputana Che hai visto? Che è successo? Niente Credo Credo di Essermi Niente E sapere C**** A A A A A A A Mi sto a sentire male Rego mi sto a sentire male un attimo Un attimo A Alla prossima. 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 Non vi nego che inizia ad avere un po' di fame effettivamente. Cazzo. No! Pezzo di merda! Ti rovino la vita! Chi ha vinto? Il nome del vincitore qual è? Ha vinto Mike? A tempo! A tempo! Guardiano! È morto! Date la bandana a Mike! Dategli la bandana! Arriva! A tempo, raga! Così si salta bene! Arriva la bandana, aspetta! Mike, vieni qui! Mike, vieni qui! Mike, vieni qui! Allontanatevi! Grazie, bella, grazie! Allontanatevi, bella! Allontanatevi, bella, allontanatevi! Boschini! Dove cazzo sei? Non ti vedo! Faccio quel c***o! No, no, stengo! Metto il turbo! Fai vedere, fai vedere il turbo! No, no, non ci riesco! Questo è il turbo, amico mio! Oddio! Scoraggiare non conta! Eh, ho scorreggiato, infatti! Chi l'ha messo? Simo, grazie! C***o! C***o! Li fa! Uno! Due! Tre! Quattro! Oh! Cinque! Ok! C***o, sono un toro! Belli! Marca puntala! Guarda qui! C'ho gli occhi fuori dalle orbite! Penso di merda! C***o! C***o! Mai! Voglio camminare sul muro! No, fan c***o!